Veloce, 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 bravo, così, vai, non esagerare, no, vai che è tuo, ma che pierdoso, non puoi andare, non puoi andare, figaro, ti schiaccia le palle, non riesci, non riesci, tana della volpe, della volpe, certo, e adesso di cui dovresti andare? Adesso è tutto in piano, fa il culo, il tuo piano è una fiducia.